Daniele Greco, 24 anni, è la nuova stella dell'atletica italiana. I campionati europei in Dordi-Goteborg ha vinto l'oro nel Santo Triplo. Sentiamo Marco Franzelli. Il messaggio scritto in inglese sulla maglietta che Daniele Greco indossa dopo aver vinto. Jesus lives in me, Gesù vive in me, e sulla schiena tutto io posso in colui che mi dà forza. Una testimonianza di vede autentica, non solo esibizione. Perché dietro quel salto riuscito, tre balsi per atterrare dopo 17 metri e 70 centimetri il privato personale, dietro gli abbracci con la squadra e complimenti, la gioia della prima grande impresa della sua carriera, c'è un dolore vissuto quando aveva 13 anni, la morte del fratello Maggiore in un incidente stradale. Senza la fede non ce l'avrebbe fatta, e non a caso Daniele ora dice un giorno vi farà capire anche il senso di quella tragedia. Ne sentiremo parlare di Daniele Greco, perché il talento del campione a Londra era arrivato quarto, uno che si allena su una pedana semidistrutta, a Galatoni, in Puglia, dove vive, ma che guarda avanti, che non si fa spaventare dalle difficoltà, combatte per emergere, come tanti giovani fanno in Italia nonostante tutto. Combatte, vince, va sul foglio, e solo lì, agli occhi pieni di là.